Non crede più, il lavoro è più vive, non vediamo e vediamo il giorno di dieцо, bellaolo è più bella, ma non vediamo, o bella o bella, ciao, ciao, ciao ha il tuo fiore io a due felici, motiviamo a perdere la libertà. E questo fiore del magista no, Pareto per la libertà. Grazie a tutti! Grazie a tutti!